5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 3, vai, cambio strada, tornante destro, cambio strada, tornante destro, vai, destra 3, apre, in destra 2, taglia, 2, taglia, per sinistra 3, corta, chiude 2 al giallo, 3, corta, chiude 2 al giallo, in destra 3, meno, in sinistra 3, corta, per subito i paletti, in destra 2, no, giù, 2, no, giù, per sinistra 3, meno, in destra 3, meno, taglia, per sinistra 3, meno, scorre, 10, in destra 3, apre, no, giù, in 4, corta, per sinistra 4, corta, 10, alla casa, allarga, sinistra 2, vai, 2, vai, 10, sinistra 3, più, 3, più, per destra 3, apre, giù, vai, 3, in all'albero, sinistra 3, meno, per subito a re, destra 2, subito a destra 2, 10, risca, destra 3, corta, no, giù, per subito, sinistra 2, apre, vai, no, giù, no, giù, 50, al cartello sinistra 4, corta, taglia, 10, al paletto, allarga, destra 3, meno, lunga, apre, 3, meno, in 4 il segnale rovesciato, per destra, corta, giù, per sinistra 3, meno, vai, no, giù, 3, meno, no, giù, per sinistra 2, apre, no, giù, in destra 4, vai, 4, vai, 100, a vista, a re, la allarga, destra 2, più, apre, a re, 2, più, apre, in sinistra 4, corta, taglia, subito al cartello, sinistra 2, subito 2, per destra 3, meno, corta, no, giù, no, giù, per sinistra 3, meno, apre, vai, no, giù, no, giù, 200, agli alberi, allarga, destra 4, corta, 4, corta, per sinistra 3, no, giù, 3, no, giù, in destra 3, corta, no, giù, molta attenzione al muro, destra 1, 3, dal muro 1, stretta, in sinistra 2, apre, 2, apre, 10, allarga, destra 4, corta, taglia, per sinistra 4, taglia, in sinistra 4, a cartello, 10, all'albero, sinistra 3, corta, corta, subito, tornate, dentro, no, giù, subito, tornate, no, giù, 20, agli alberi, tornate, sinistro 1, vai, tornate, sinistro 1, vai, destra 2, apre, in sinistra 3, lunga, vai, 3, lunga, vai, per destra 4, corta, subito, sinistra 2, no, giù, per subito, destra 1, sporca, no, giù, 1, sporca, no, giù, in destra 2, no, giù, si salta, per sinistra 2, apre in 4, per destra 4, corta, chiude, 3, meno, Array, no, giù, chiude, 3, meno, Array, no, giù, per sinistra 3, meno, per destra 3, meno, 3, no, giù, 3, no, giù, per sinistra 2, più, no, giù, apre 2, più, in 3, apre, agli alberi, vai, vai, 20, Array, la allarga, destra 2, no, giù, no, giù, per subito, tornate, sinistro 1, no, giù, tornate, sinistro 1, no, giù, sinistra 3, corta, affine, Array, destra 2, 2, chiude, corta, apre, vai, no, giù, no, giù, 10, sinistra 3, meno, sporca, no, giù, Array, la allarga, destra 2, più, apre, scorre, vai, 2, più, 200, sinistra 4, sconnetta, per subito, Array, ritornate, destro 1, subito, Array, ritornate, destro 1, per sinistra 3, taglia, 10, agli alberi, sinistra 3, alla ringhiera, allarga, destra 2, destra 2, subito, Array, sinistra 1, sporca, no, giù, 1, no, giù, per destra 2, no, giù, per subito, sinistra 2, stringi, apre, in destra 3, no, giù, 3, per sinistra 3, corta, taglia, per destra 3, meno, lunga, gira, no, giù, all'albero, sinistra 2, lunga, chiude, 2, in destra 2, meno, apre, scorre, no, giù, destra 2, meno, apre, scorre, no, giù, affine, Array, sinistra 4, taglia, subito, agli alberi, sinistra 2, 2, per subito, destra 2, apre, no, giù, 2, no, giù, in destra 2, in sinistra 3, chiude 2 agli alberi, 3, chiude 2 agli alberi, per destra 3, apre, no, giù, benchi, al muro, ritarda, sinistra 2, apre, ritarda 2, apre, in sinistra 2, più vai, in destra 3, più vai, no, giù, no, giù, venti, ai tassi, allarga, destra 3, meno, taglia, scorre, no, giù, no, giù, vai, 50, alla casa, destra 3, corta, no, giù, per sinistra 3, meno, 3, meno, 10, destra 3, corta, no, giù, per subito, sinistra 2, corta, apre, vai, 100, Arrosso, allarga, destra 2, apre, arrosso, allarga, destra 2, apre, in sinistra 4, vai, 10, a vista, al cartello, destra 3, corta, per subito, sinistra 3, meno, corta, 3, meno, ai tassi, allarga, tornante sinistro 1, tornante sinistro 1, in tornante destro 1, stringi, apre, tornante destro, in sinistra 3, meno, per destra 2, giù, per sinistra 2, brava,